Queste scarpe ti porteranno lontano e sarai felice, diceva Oreste il calzolaio scalzo ad ogni cliente servito. Ma nessuno ritornava da lontano e men che meno felice, perché la loro vita era lì, in quelle quattro case sotto il fiume. Oreste non aveva padroni e questo gli bastava. La sua piccola bottega era il ritrovo per le chiacchiere di paese. La gente entrava e usciva dalla porta stretta sotto filari di pioppi e anche il tempo andava e veniva con nebbie o con un solo malato. Oreste lavorava e camminava scalzo perché per gli altri erano le scarpe. Lui amava sentire l'erba sotto i piedi e il fresco delle prime brine. Camminava di notte e parlava ad una luna distratta. Parlava da poeta del suo amore nell'ultima casa del paese. Con la finestra illuminata. Quella luce era un segnale acceso per i suoi baci e per la perdita del pudore. Complice la notte senza stelle, complice il canto sommesso del fiume, anche lei scalza per non far rumore, cadde nelle sue braccia aperte come un mazzo di fiori a primavera e l'aria si colmò del suo profumo. Amore scalzo e amor profano si unirono in una notte d'aprile, la notte più lunga in quel piccolo paese che per troppo sentimento perse la cognizione del tempo e la memoria del proprio nome. E così, per chi da lontano arrivava, Borgovecchio fu il suo nome. Borgovecchio, di nebbia vestito e con i piedi nell'acqua del fiume, e Giovanni, fu chiamato il figlio di un amore a piedi nudi, o almeno così raccontano che io sia nato, perfetto nel corpo e con i piccoli piedi dentro un paio di scarpette di lana bianca. Nel piccolo cimelio di Borgo Vecchio, sulla mia tomba, è inciso questo epitaffio: visse d'artista e morì in povertà. Così c'è scritto, e ciò che è scritto per sempre. Non capisco come l'autore abbia potuto scambiare la mia vita con quella di un calzolaio. Nobile professione, certamente, ma non la mia. Io vivevo di emozioni e di colori per le mie tele. Un naif di poca gloria, è vero, ma pur sempre artista. E per questo vorrei essere ricordato, e non per altro. All'autore non chiedo scuse perché non sono di questo mondo, ma lo diffido dal continuare in futuro a cambiare la mia vita. E la prossima volta si attenga a ciò che è scritto nell'epitaffio.